10 5 4 3 2 1 vai destra vai 40 e destra 3 no 2 tempi chiude 20 ritardo destra 3 più no in sinistra 4 vai e destra 5 vai subito destra 3 più 50 sinistra 3 meno in destra e sinistra 4 vai no subito destra 3 più lunga no apre sinistra 3 più sinistra 3 più 20 accendo a destro dosso e subito destra 3 20 destra 5 per destra 5 no in sinistra 4 no per destra 4 no vai 50 e destra 6 vai per stacca destra 4 no cancello subito sinistra 2 chiude scema 40 destra 4 meno no 40 destra 4 meno no 40 destra 4 no chiude destra 4 meno no chiude in sinistra in sinistra 3 20 in sinistra 3 20 sinistra 3 più 20 dosso in sinistra 3 in ritardo a destra 3 no sinistra 3 in ritardo a destra 3 no in ritardo a sinistra 3 no subito destra 3 più vai no apre 5 dosso vai 30 destra 5 in sinistra 4 chiude 3 al giamento 40 tranquillo ritardo a destra 4 lunga chiude 3 in accendo sinistro chiude 3 in accendo sinistro subito a destra 3 sul monte in sinistra e destra 5 in sinistra 5 chiude 4 al cartello e subito a destra 4 30 e destra 2 no destra 2 no in sinistra 3 su dosso vai 20 in sinistra 3 su dosso vai 20 destra 5 in sinistra 5 credici 100 sinistra 5 su dosso vai 50 tranquillo Marino 50 destri in sinistra 4 meno no 30 accendo destra per sinistra 3 2 tempi chiude tieni 2 tempi chiude tieni in destra 3 lunga tieni no in sinistra 4 meno subito a destra 4 no in sinistra 5 30 e destra 4 2 tempi no in accendo sinistro tranquillo e subito in versione destra meno 5 sinistra 3 più vai 40 accendo sinistro in destra 4 e subito sinistra 5 no 30 sinistra 3 più no 3 più no tieni e destra 3 più in accendo sinistra stacca a destra 3 40 3 meno 40 e al cancello sinistra 4 chiude 2 e vai alla rotonda chiude 2 tranquillo destra 1 e sinistra 1 tranquillo accendo destro in accendo sinistro 100 sinistra 4 40 e ritardo a destra 3 chiude 2 tieni in sinistra 3 lunga chiude 2 no 3 lunga chiude 2 no in destra 3 vai e subito sinistra 3 tieni no in destra 3 vai no 20 destra 2 no in sinistra e destra 3 no sinistra e destra 3 no per ritardo a sinistra 2 lunga gira 2 lunga gira in destra 3 tieni destra 3 tieni in ritardo a sinistra 3 chiude 2 tieni in destra 2 lunga gira e apre 2 lunga gira e apre per destra 3 vai 30 sinistra 4 no 40 in ritardo a sinistra 2 lunga gira no 2 lunga gira no in destra 3 più vai 20 destra 3 più vai 20 la casa destra 2 lunga gira no in sinistra 4 vai 40 sinistra 4 vai 40 in ritardo sinistra 3 lunga gira e chiude al rail 20 e destra 3 lunga gira no 20 3 lunga gira no 20 e sinistra 2 lunga gira 2 lunga gira in destra 2 lunga gira no 30 2 lunga gira no 30 e destra 2 tieni destra 2 tieni sinistra 2 lunga gira 50 dai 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 e destra 2 sì grande